Disfatta Catanzaro al Massimino di Catania dove la formazione giallorossa allenata da Massimo Durso alza troppo presto bandiera bianca al cospetto dei forti etnei guidati da Pippo Pancaro ed imbarca a quattro retti pesantissime. Netto, nettissimo il divario tra le due rivali acuito peraltro da alcuni banali errori in fase difensiva dei calabresi e così i rossazzurri diventano ficcanti e travolgenti stritolando la fragile resistenza ospite dilagando già nel primo tempo. Il Catanzaro ritrova da avversari gli ex Castiglia e Bacchetti ma soprattutto il fantasista Russotto fino a qualche mese fa trascinatore della squadra giallorossa. Durso si affida ad un coperto 5-3-2 per frenare le prevedibili folate degli etnei ma la sua missione in salita già al decimo torre del brasiliano Calil per l'ex Cosentino Calderini che salta con disinvoltura Ricci e deposita in porta le spalle di scufia 1-0. Dopo il vantaggio siciliano da segnalare una traversa di Russotto ed un'incornata delle difensore calabrese Moi che attraversa lo specchio della porta rossa azzurra ma nessuno giunge a correggerla in porta. Al 25esimo Catania ancora spietato rimessa laterale di Nunzella per Calil che corre verso scufia e lo fredda implacabilmente 2-0. Terza rete rossa azzurra complice la difesa calabrese comica in questo caso che confiziona un invitante pacco regalo. Musacci scodella in mezzo in due saltano a vuoto e scufia si fa ingannare da un rimbalzo. Troppa grazia per un Catania molto forte già di suo. 3-0 al quarantesimo e vittoria etnea già praticamente archiviata. La ripresa ha ben poco da dire ma c'è spazio ancora per il poker siciliano ad opera del nuovo entrato Falcone alla dodicesimo minuto. Nelle recupero infine l'arbitro Pierotti punisce con un calcio di rigore una serie di colpi proibiti tra Pelagatti e Razzitti e lo stesso battagliero centravanti come sempre uno dei più positivi nelle grigiore generale. A trasformarlo ed a rendere un pizzico meno pesante il ritorno in Calabria della squadra del presidente Cosentino ora ammestamente solitaria in fondo alla classifica.